La nostra famiglia segue in modo attivo la pubblicazione di La Parola di Dante fresca di giornata, che l'Accademia della Crusca pubblica ogni giorno di questo anno dantesco. Dal primo giorno di gennaio abbiamo infatti avviato la nostra personale sfida di 365 giorni, accompagnare La Parola selezionata con un breve video da registrare e pubblicare giorno per giorno in cui la recitazione della terzina si lega alla riscoperta degli spazi del nostro quotidiano, si intreccia con il lessico dell'espressione musicale e figurativa, si fonde con l'empatia delle visioni che questa ricchissima e riscoperta commedia ogni giorno ci offre. Questo video vuole solo riproporne alcune suggestioni. La bocca mi baciò tutto tremante. Galeotto fu il libro e chi lo scrisse. Quel giorno più non vi leggemmo avanti. Tu sei lo mio maestro e il mio autore. Tu sei colui da cui io tolsi lo bello stilo che mi ha fatto onore. Forse per forza già di parla sia, si travolse così alcun del tutto, ma io non vidi, ne credo che sia. Poi l'addentar con più di cento raffi, disser, coverto convien che qui balli, sicché se puoi nascosamente accaffi. io mando verso lati questi miei, a riguardarsi alcun se ne scivina. Giti con loro e non saranno lei. Noi andavamo con gli dieci demoni, ai fiera compagnia, ma nella chiesa coi santi e in taverna, coi ottoni, e si traeva angiolunghi e la scabbia, come coltel di scardova alle scaglie, o d'altro pesce che più larghe l'abbia. E il piange qui l'argento dei Franceschi, i ovidi, potrai dir, quel da due era, l'agave beccatori, stanno freschi. Non era camminata di palaggio, la vera van, ma natural burella, che avea mal suolo e di lume disagio. Or ti piaccia gradir la sua venuta, libertà va cercando, che è sì cara, come sa chi per lei vita rifiuta. Tu vedresti il zodiaco rubecchio, ancora all'orse, più stretto rotare, se non uscisse fuor del cammin vecchio. Verdi come fogliette pur non nate erano in veste, che da verdi penne percosse tra eandietro e ventilate. come perché di lor memoria sia. Sovresepolti le tombe terragne, porta insegnato quel che li era ampria. ebbe la santa chiesa in le sue braccia, dal torso fu, e purga per digiuno, l'anguille di Bolzena e la vernaccia. non altrimenti stupido si turba lo montanaro, e rimilando ammuta, quando rozzo e salvatico si nurba. ne quantunque perdeo l'antica madre, valse alle guance nette di rugiada, che lagrimando non tornasse ratre. mentre che piena di stupore e lieta, l'anima mia gustava di quel cibo, che saziando di sé, di sé asseta. donna, sei tanto grande e tanto vali, che qual volgrassi a te non ricorre, sua disianza vuol volar senz'ali. oh buon appollo, all'ultimo lavoro fammi del tuo valorsi fatto vaso, come dimandi a dar l'amato all'oro. poca favilla gran fiamma seconda, forse di retro a me con miglior voci, si pregherà perché cirra risponda. e poscia per l'ucel di lume in lume, ho io appreso quel che si udico a molti che sa porti forte agrume. e come uccelli surti di rivela, quasi congratulando a lor pasture, fanno di sé or tonda or altra stiera. e come uccelli surti di rivela. e come uccelli surti di rivela.